Ciao Edoardo, benvenuto tra gli amici di Crazy Motor Life. Oggi cercherò di farti conoscere meglio perché devo confessarti che a vario titolo sul web c'è molto che porta la tua firma, ma c'è veramente poco dell'uomo, il motociclista Edoardo. Bene, quindi tramite la passione che ci accomuna tutti, e spero con il tuo aiuto, cerchiamo di colmare qualche lacuna, però tutto questo dopo la sigla. Ciao Edoardo, prima di tutto permettimi di ringraziarti per aver accettato il nostro invito. Ciao Giacomo, ciao a tutti quanti, figurati, guarda, è un piacere, non ti preoccupare. Sappiamo del tuo nuovo percorso professionale in Ducati, però ci vuoi arrivare con un po' di tempo. Scopriamo un po' chi è Edoardo Licciardello. Nasce nel 1972 a Modena e della tua Corretto? infanzia quello che sappiamo in realtà è semplicemente che ti sei ammalato irrimediabilmente per i motori. Sì, guarda, allora in realtà ci sono arrivato forse un po' più tardi di altri, nel senso che di solito tutti i miei amici appassionati di moto, o comunque quelli con cui ho parlato, hanno un episodio della loro infanzia, avevano delle moto in casa per il papà, lo zio, il fratello maggiore e tutto quanto. Io direi di esserci arrivato attorno ai 13 anni, ma non so neanche dirti cosa sia stato eh, il fattore, l'episodio che ha innescato questa passione. So solo che a un certo punto, e ti ripeto, sono stato attorno a quell'età lì, attorno ai 13-14 anni, mi sono reso conto di avere questo, ma non so cosa dirti, questo interesse, questa strana passione per qualunque cosa avesse due ruote e un motore, no? Ho cominciato a procurarmi riviste, a informarmi, a cercare ti dico, parliamo del 1986, no? 85-86, quindi lo dico per chi è fortunatamente più giovane, non si rende conto, ma all'epoca non venivano trasmesse nemmeno la maggior parte delle gare del motomondiale in diretta, quindi dovevi andarti a spulciare sul giornale gli orari in cui c'erano le gare e sperare che non succedesse niente per non far saltare il palinsesto della RAI, perché all'epoca lì le trasmettevano. Quindi per cui a un certo punto c'è stata questa specie, non so come dirti, di presa di coscienza, in cui ho detto, ma che bello, che figata, non so come dirti. Però non saprei capire, identificarti il fattore, perché in casa non ho mai avuto, anche se ho scoperto molto dopo che mio padre in gioventù era stato motociclista, girava in moto e quant'altro, però non ti so dire esattamente cosa, quando. Però sicuramente ti ricorderai la tua prima moto. Assolutamente sì. Dunque, premesso, allora ti faccio un passo indietro. Non essendo cresciuto in una famiglia motociclistica, quando i miei genitori si sono resi conto di questo morbo che mi aveva colto, le reazioni sono passate dal terrore al panico a quant'altro. Quindi diciamo che non c'è mai stata una campagna contro la moto, però diciamo un po' di lecite preoccupazioni. Quindi io il motorino, quando mi è stato chiesto, ma vuoi il motorino oppure il 125 a 16 anni? Io mi ci ho pensato due volte e ho detto no, stai tranquillo, io aspetto altri 2 anni e poi voglio il 125. Che ti anticipo, spoiler, si è trattato di una Aprilia ETX 125, ancora prima serie, quindi ripeto, per i coetanei quella ancora senza valvola allo scarico, con motore Rotax. Ehm, però giunti non mi ricordo se era stato l'inverno, io compio gli anni in maggio, l'inverno precedente, quando ero fra i 15 e i 16, mio padre in un impeto di saggezza disse: Ma non mi sembra un'idea proprio furbissima metterti subito a 16 anni sul motorino, che comunque guidavo già più o meno di nascosto o usando quello dei miei amici. Per cui fai qualcosa, mettiamoti su un motorino, scusa, metterti subito su una moto su 125, prendiamo un qualcosa. Abbiamo recuperato praticamente in cantina da amici di famiglia un tubone, come si chiamava all'epoca, d'anteguerra coperto di ruggine e di cose, ci ho fatto un po' di... Però non ti posso dire che riconosco quella come prima moto. La prima è stata l'Aprilia usata, naturalmente, che mi sono portato fino ai 18 anni. Inizia la pubertà, inizia il tuo percorso formativo. Io sono diplomato al liceo classico,
Dopodiché, dopo un inizio stentato in ingegneria, il servizio militare all'epoca obbligatorio, mi sono iscritto a economia e commercio, non completata, ma siccome da ragazzo avevo sempre avuto un forte interesse, uno smanettone sui computer e quant'altro, quando avevo 11-12 anni, la mia prima passione, se vuoi, era stata quella, ho, c'ero tornato sopra, tra virgolette, nel senso che a vario titolo avevo ricominciato a smanettarci, ad aprirli, ho sempre avuto una certa curiosità di capire come funzionavano le cose, quindi ad aprirli e a richiuderli. Il mio primo lavoro è stato come sistemista, analista, programmatore in un'azienda di informatica che poi è diventata una multinazionale, e avendo avuto la fortuna, sapendo scrivere bene, avendo sempre amato la lettura, avendo divorato praticamente tutte le riviste che uscivano in edicola italiane, inglesi, o di lingua inglese comunque, dell'epoca, mi sono trovato a saper scrivere abbastanza bene ed avere una certa facilità di traduzione dall'inglese, perché grazie ai miei genitori l'ho studiato e l'ho sempre coltivato. E quindi la parte giornalistica è arrivata come secondo lavoro sul finire degli anni 90, come traduttore, come redattore all'epoca, e poi dopo in generale evoluta fino all'ultimo capitolo, appunto, che è stato quello di caporedattore di Moto.it. Dove tu entri nell'azienda a tempo pieno nel 2014, se le mie ricerche sono state corrette, e quindi inizi a far parte di Moto.it, della famiglia Moto.it. Sì, in realtà io a Moto.it sono entrato nel 2012, ma come collaboratore, naturalmente, come collaboratore esterno, e poi appunto nel 2014 sono entrato a tempo pieno. Allora, ho fatto il passo dalla porta principale. Visto che si parla di Moto.it, allora ti organizzo una sorpresa. Ciao Carlo. Ciao, è veramente un piacere vederti. Io quello sfondo lo conosco molto bene, quindi stai meglio di me in questo momento. Che tempo fa le Canarie? Ma infatti volevo darti due notizie. Innanzitutto ringraziare logicamente l'amico Giacomo per questa infiltrazione. Mi sento tanto infiltrato, però vi disturbo poco e poi me ne vado. Però volevo dirti anzitutto che sei il solito maleducato, perché neanche in questo caso ti sei pettinato, per rispetto al pubblico avresti dovuto farlo, e poi che qui ci sono 23 gradi, sempre per romperti le balle. Poi a te il motorino, mi collego a quello che hai detto finora, che motorino vuoi? A me mi ha detto compratelo, però vabbè, sei stato più fortunato, e che i tuoi studi siano stati diversi dal motociclismo l'abbiamo capito tutti, ti devo dire, ormai è evidente. Naturalmente sto scherzando. Con degli amici così, chi ha bisogno di nemici. Esatto. E poi l'ultima cosa, che sei entrato ufficialmente a Moto.it nel 2014 contro il mio parere, contro la mia volontà, però ormai insistevano. E acqua passata. Basta con le cazzate. Carlo. Come stai? Molto bene, grazie Carlo. Tu tutto a posto? Sì, qui fa caldo, quindi ti ho detto, è un po' di giorni che è estate. Ma insomma, come ti trattano lì in Ducati? Ma abbastanza bene, con quel po' di commiserazione che si riserva ai giornalisti, naturalmente, però sai, cose che succedono. D'altra parte, voglio dire, ho un capo che è un ex giornalista, quindi a questo punto parto avvantaggiato da questo punto di vista. Fabri? Certo. Con lui abbiamo condiviso un po' di anni di Superbike, e quindi... Ma quindi tu cosa fai? E di fronte di scrivania c'ho Marco Rimondi, quindi tu capisci bene che di male in peggio, di male in peggio. Scherzo, perché sono due amici. Dicevo l'ultima domanda e poi me ne vado, Giacomo, non voglio rovinarmi. No, ma già l'ho rovinato. Vuoi richiedere cosa fa? No, volevo sì, ecco, sì, anticipo. Allora, vediamo se ho imparato bene. Sì. Edoardo è un Product Communication Specialist in Ducati. Come dicono quelli bravi, no? È corretto. È tradotto in italiano? È tradotto in italiano, visto che l'ufficio stampa Ducati è diviso fra brand corporate e prodotto, dove il brand corporate si occupa di quelle parti noiose, quindi i dati finanziari, una parte, sto scherzando, quindi tutte quelle collaborazioni o iniziative che Ducati va a mettere in piedi con istituzioni o altri marchi.
Il lato prodotto invece è chi si occupa di raccontare, di descrivere, di presentare alla stampa le moto di produzione, della produzione di serie. Perché, questo lo dico non a beneficio di Carlo che lo sa meglio di me, da più tempo di me, le corse sono proprio una parrocchia a sé stante all'interno di Ducati, che viene seguita proprio da un team che mettiamola così, come uso dire, il mio badge non apre la porta di Ducati Corse, per capirci, quindi. Sì, però la domanda, scusami Giacomo, poi me ne vado davvero, perché Giacomo ha detto preparati una domanda, io domanda l'ho preparata. Allora, Edoardo Licciardello entra in Ducati nel 2022 e Ducati vince Mondiale Superbike e Mondiale MotoGP. Un caso? Non direi, insomma. Ma guarda, a me piace pensare di portare fortuna, perché l'unico pregio, l'unico mio contributo potrebbe essere stato quello lì. Ma come dico a diversa gente, mi piacerebbe essere stato l'unico assunto in Ducati nel 2022 e almeno poter reclamare questa cosa qua, ma ci hanno assunti in diversi, quindi forse non è tutto merito mio. Però io collego le due cose. Diciamo che è stato molto bello, perché c'è stato molto da festeggiare quando sono arrivato. Però... immagino, se lo meritano, dai, insomma. È arrivato nell'anno buono, si è goduto tutti i festeggiamenti praticamente. Guarda, vedi, c'è un problema in questa cosa, che può solo andare peggio. Cioè, meglio di così non può andare. Ho detto, guarda, l'anno prossimo può andare meglio perché possiamo vincere anche la Moto E, e quella probabilmente la vinciamo, visto che no? Sì, almeno un titolo l'anno prossimo lo portiamo a casa. Quindi. No, quest'anno secondo me ce n'è anche un altro che non dico per scaramanzia, ma tu hai già capito, sempre nel mio settore, e quindi insomma no, Ducati, insomma vabbè, non diciamo nulla proprio per scaramanzia. L'ultima domanda davvero, quanto ti manca MotoGP? Di poco. Quanto ti manca MotoGP e quanto ti manco io? No, beh, Carlo, tu mi manchi molto, eh. Cioè, rivederti così, tra l'altro, rivederti così in questi quadrettini qua, mi manchi moltissimo. Questo assolutamente. No, è chiaro che mi manca, e Moto.it è stata una famiglia, e lo è tuttora, nel senso che, voglio dire, ci si allontana ma non ci si perde, non so come dirti, quindi, e soprattutto il bello di restare nello stesso settore è che continui a vedere gli amici e gli ex colleghi, quindi non mi sento di averli persi. Mi mancano tanti momenti belli di Moto.it, perché naturalmente è un bellissimo lavoro da fare, è ancora più bello farlo quando hai delle persone che consideri amici più che colleghi, quindi assolutamente. Ma ci vediamo a Misano o no? Misano Superbike, per me il campionato minore non lo considero, parliamo di Superbike. Guarda, come ti ho detto, le corse sono un'altra parrocchia, quindi vedo sempre dove riesco a infiltrarmi. Se riusciamo a organizzare qualche cosa che giustifichi la mia presenza, certo. Non è mai semplicissima questa cosa qua, però spero proprio di riuscire a venire a trovare. C'è anche Imola, no? Quest'anno sono messo. Sì, esatto, no, nel senso, volevo dire che no, immagino, so che non ha niente a che fare, cioè niente no, ma insomma, no, certo. Come hai detto te, è un'altra parrocchia, però no, perché l'unica speranza è quella. No, sto organizzando un bellissimo giro, me ne vado da Giacomo, buttami fuori, se no... No, vai tranquillo, Carlo, tu sai che sei a casa tua. Sto organizzando, cioè, stiamo pensando con Gordon, che tu conosci, ma di fama lo conosci, il giornalista, lui praticamente arriva dalla Scozia, io arrivo da Grosseto, ci troviamo ad Aragon e poi, per la gara chiaramente di Superbike, e da lì andiamo a Portimao. Stiamo, magari chiedo una moto alla Ducati, che dici? Me la danno? Ma proviamo, guarda, tanto guarda, il pacco stampa lo gestisce il tuo amico Marco Rimondi, quindi non ti allora chiedo a lui direttamente una bella multistrada, me la darà usata con 80.000 va bene, me ne vado davvero, chiedo scusa se no vi rovino l'intervista. No, però è un piacere, Carlo. Vi ringrazio tanto, Edo. Tu ci manchi, mi manchi e manchi anche a Moto.it, lo posso dire. E grazie Giacomo, in bocca al lupo per questo canale che io, sai, seguo sempre molto volentieri. Un grazie a te per a essere stato presente. Ciao. Ciao Carlo. Eccoci, Edo, scusa per la sorpresa, però... No, è stato un gran bel intermezzo. Grazie, sono contento che ti sia piaciuta la sorpresa. Rimaniamo un po' in ambito Moto.it. Vai. Tu hai fatto tantissimi test per le nuove moto, per le presentazioni.
La cosa più simpatica che ti è capitata durante una giornata di test? Ma diciamo che te ne capitano inevitabilmente mille, assolutamente, di cose di questo genere. Tra l'altro, la maggior parte delle cose che mi vengono in mente sono delle disavventure che poi dopo diventano divertenti con il ricordo e con il racconto quando lo condividi. Ti potrei raccontare di una moto che ha una spia della riserva pressoché invisibile e che mi ha lasciato a piedi in autostrada, per fortuna pochi chilometri dal casello. Dopo che quando mi sono accorto, guardando molto bene, agli sputacchi guardo bene e vedo che c'è la spia accesa da chissà quanto. O o di una volta in cui, ritornando dal nostro solito teatro delle comparative, quindi il passo del Penice, una giornata di sole splendido estiva si è trasformata in un diluvio che mi ha fatto tirare fuori, che mi ha fatto buttare via un portafoglio e tutto il suo contenuto perché era completamente inondato, ma la moto non ha perso un colpo. Rimaniamo un po' sul mestiere del tester, perché Vai. molti in realtà vi vedono quei 10 minuti, quel quarto d'ora di video e pensano che sia tutto così idilliaco, così semplice. Quanta invece professionalità richiede questo tipo di lavoro? Allora, ti do una risposta che premetto, e lo dico in totale sincerità, non vuole essere una risposta classista o snob o quant'altro. Allora, è un mestiere che, a volerlo fare bene, come si faceva una volta, cioè come si faceva su quelle riviste su cui io mi sono innamorato del mondo moto, richiede una preparazione, una fatica e una capacità generale, quindi una cultura a 360 gradi, perdonami, veramente immense. Allora, la contropartita di questa cosa è che tu arrivavi era difficilissimo entrare a fare il mestiere di giornalista. Non mi piace la parola tester perché il tester è il tester per me è chi fa lo sviluppatore per una Sì, casa. sì, certo, era solo No, no, per chiarire. capisco bene, capisco molto bene, non so come dire, una locuzione utilizzata comunemente, però a me non piace, nel senso che io facevo un altro mestiere e chi faceva il mio mestiere analogo non lo considero un tester, ma lo considero un giornalista. Ehm, L'apertura, quindi se vuoi democratizzazione delle barriere d'ingresso con la nascita del web, con la nascita dei canali social, che sia YouTube, che sia qualunque altro social network, ha fatto sì che sia diventato molto più facile entrare, proporsi e farsi vedere nel ruolo di giornalista, tester, content creator, usa la parola che ti pare, ma abbiamo capito, stiamo parlando di chi racconta le moto agli altri, di chi racconta le moto al pubblico. D'altro canto, se vuoi, ha eliminato un pochino di quella selezione all'ingresso che, ripeto, non voglio fare un discorso classista perché io sono fermamente convinto del fatto che chi fa un certo tipo di contenuto, che è a metà fra, se vuoi, l'informazione giornalistica più classica e l'intrattenimento, quindi torniamo in quelle definizioni di cui sopra, faccia spesso un ottimo lavoro e sia da coltivare e preservare, perché chi è capace di rendere interessanti le moto verso delle generazioni che invece in questo momento passano moltissimo tempo attaccato a dei canali virtuali, quindi il raccontargli che le moto sono belle, sono divertenti, sono fighe, passami il termine, è un'opera meritoria. D'altro canto mi rendo conto che la preparazione media guarda, non ti voglio parlare di me, ti parlo dei giornalisti su cui mi sono formato, che sono stati i miei esempi, che sono stati anche i miei maestri, perché ho 50 anni e ho cominciato a lavorare da giornalista 23 anni fa, quindi ho lavorato con tanti di loro che insomma avevano una cultura motociclistica anche tecnica pazzesca. Adesso chi lavora ancora nel mio ex settore con più o mno la mia età, 9 su 10 ha questo tipo di formazione. I più giovani c'è qualcuno che è sicuramente preparato, colto o si sta formando. Ci sono altri che magari guidano benissimo, per carità, però chiudo dicendo una massima di un mio maestro, di un mio caporedattore di tanti anni fa, che diceva: ricordati sempre che tu non sei pagato per andare in moto, perché altrimenti faresti il pilota o il collaudatore. Tu sei pagato per raccontarle agli altri.
Quindi quello che tu devi saper fare è saperle raccontare, perché sennò a fare questo mestiere ci sarebbero solo degli ex piloti. Era un narratore che, grazie alla tua passione, grazie alle tue competenze, sei riuscito a far appassionare tanta gente, tra cui il sottoscritto. Quindi... Guarda, scusami, così ti completo e ti chiudo la domanda. Io ho sempre vissuto con un po' di, non dico disagio, perché non è una cosa così negativa, ma forse con un po' di imbarazzo, perché sono una persona abbastanza riservata, quella specie di, non so come chiamarla, non voglio dire celebrità, ma di popolarità che ti deriva dall'essere presente su un canale. Quindi quando qualcuno mi riconosceva ai saloni o in giro, mi sono sempre trovato abbastanza, proprio perché mi vedevo molto nel ruolo del narratore e non del protagonista, devo essere sincero. Quindi la soddisfazione più grande che ho sempre ricavato dal mio lavoro, oltre al riconoscimento di colleghi, insomma, delle persone con cui ho lavorato, era quando qualcuno veniva a dirmi: guarda, mi hai aiutato a scegliere la moto, ho scelto questa moto dopo aver letto la tua prova. Quindi, cioè, essere riuscito a trasmettere, a raccontare le tante moto di tante case che ho provato, insomma, in maniera completa, convincente, se vuoi, appassionante, è stata per tutto il tempo probabilmente la soddisfazione migliore di questo lavoro. Tante case. Oggi invece siamo focalizzati su una. Come abbiamo detto prima con Carlo, sei diventato il Product Communication Specialist di Ducati. Uno dei Product Communication Specialist. E immaginiamo che la famiglia sia abbastanza grande, essendo una casa così importante a livello mondiale per quanto riguarda Ducati. Posso farti una piccola domanda? Ma il lato rosso del tuo cuore ti ha aiutato ad accettare questo tipo di lavoro? Per come mi stai ponendo la domanda, sembra quasi che io sia stato minacciato e costretto a fare questo lavoro. Non è stata una questione di accettare o non accettare. Se vuoi di scegliere, di trovarmi, ma sicuramente sì, nel senso che io ho, come penso di aver detto anche più o meno fra le righe in diverse occasioni, ho sempre avuto una forte affinità, se vuoi, a quello che è il prodotto Ducati, alle moto Ducati, cosa che non mi ha mai impedito di apprezzare le altre. Penso di valutarle tutte con una certa, non voglio dire obiettività, perché è chiaro che quando si mette un giudizio è sempre filtrato dalle proprie inclinazioni personali, però insomma, se non altro di non essere mai partito con dei preconcetti, ecco, questo sì. Sicuramente la scelta di andare a lavorare per un'altra casa, per tanti motivi, sarebbe stata più difficile, questo, più sofferta, ci avrei pensato sicuramente di più, non so come sarebbe andata a finire. Anche perché, guarda, te lo dico molto in maniera estremamente trasparente, senza nulla togliere al grande lavoro che fanno tutti le mie controparti. Poter fare questo mestiere lavorando direttamente per la casa madre e non per una filiale, per quanto importante, fa una grossa differenza. Ci sono delle filiali italiane che sono più grosse di alcune case, per capirsi. Nel senso, l'Italia è uno dei mercati europei e quindi mondiali più importanti al mondo, quindi ci sono delle filiali. Adesso non voglio fare dei nomi perché non mi piace parlare degli altri, non mi sento in diritto di farlo, ma ci sono almeno 2 case giapponesi la cui filiale italiana probabilmente, oltre ad avere o ad aver avuto addirittura delle strutture produttive qua in Italia, hanno dimensioni maggiori di alcune piccole case. Quindi non è un discorso di importanza della filiale e quindi del compito che ci si svolge. È proprio solo il fatto di poter lavorare, avere il privilegio di lavorare fianco a fianco con chi le moto non solo le produce, ma chi le pensa. Quindi poter seguire da anni prima la gestazione di una moto, di un modello per un appassionato, è una cosa che non ha assolutamente prezzo. E quindi evidentemente le case italiane si contano sulle dita di una mano, quindi la scelta non era molto ampia, no? Perlomeno con questo tipo di possibilità, ripeto, questo senza nulla togliere a chi fa il mio stesso lavoro, che sono adesso mie controparti, sono stati colleghi di lavoro in senso ampio, stimati, quando non addirittura amici. Quindi poi, detto questo, appunto, come sai e come ho detto, io per Ducati ho sempre avuto un affetto particolare, quindi sicuramente
non ho quasi dovuto pensarci quando c'è stata la possibilità, mettiamola così. La passione per la rossa di Borgo Panigale ti ha travolto immediatamente praticamente. Ricordiamo che cosa tieni tu in garage. Riuscire solo a vederle certe volte per strada ci si ferma per ammirarla. Sì, diciamo che prima non era corretto che facessi più tanto pubblicità a questa cosa, anche se non mi sono mai tirato indietro alla domanda diretta. Io ho in garage una 888 del 93, comprata, ci tengo a dirlo, all'epoca, anche se usata di un anno, e sempre tenuta lì, non l'ho mai venduta. Ho sempre dichiarato che non l'avrei mai venduta e ho sempre tenuto fede alla parola. Ce ne sono passate tante altre in garage, ma quella è rimasta. Ma cosa ci riserva il futuro? Che Edoardo ci dobbiamo aspettare per il futuro? Oddio, un Edoardo inevitabilmente sempre più vecchio, nel senso che l'unica cosa di cui ho certezza penso che sia quella. Guarda, non lo so sinceramente. Io mi sento appena arrivato, anche se sono ormai al momento in cui facciamo questa intervista sono 8 mesi che sono in Forza Ducati e in certi momenti mi sembrano molti di più. In certi altri mi sembrano molti di meno, perché è tutto un mondo che continuo a scoprire e che mi piace moltissimo, nel senso che è un'esperienza che regala veramente un entusiasmo che tengo, però è un privilegio alla mia età riuscire a cambiare lavoro, a trovare quella freschezza, quell'entusiasmo che soltanto da un cambio del genere ti può venire, pur restando nell'ambito di quella che è la mia più grande passione. Quindi cosa mi riserva il futuro non ne ho veramente la minima idea. Diciamo che devo ancora completare il passaggio dalla mia vita precedente a questa, poi dopo ti saprò dire un giorno. Edo, io non mi rimane che ringraziarti proprio per questa chiacchierata, per esserti raccontato ai microfoni di Crazy Motor Life. Solo un'altra piccola richiesta. Quale consiglio daresti ad un ragazzo che si approccia a questo mondo, al motociclismo? Di divertirsi. Il bello della moto è divertirsi. La moto per me è una passione, per tanti di quelli che conosco è una passione, non è detto che per tutti debba essere così. Le moto sono degli oggetti bellissimi che si possono apprezzare, comprare, gustare allo stesso modo in cui uno che non è appassionato della meccanica di precisione compra un bello orologio, perché gli piace avercelo e perché gli piace portarlo al polso. A volte trovo anche, se vuoi, un po' provinciale quello snobismo che viene dal io sono il vero motociclista, gli altri non lo sono, no? Quindi un po' mi dispiace anche questa cosa qua, perché ci fa sembrare un po', ripeto, un po' provinciali, un po' chiusi, un po' snob, come non vorremmo essere, ne sono fermamente convinto. Anche perché la passione, come nel mio caso, ti può crescere dentro senza che tu te ne accorga, quindi può nascere da qualsiasi cosa. Il consiglio che posso dare è sempre di vivere questa passione, questo mondo bellissimo della moto in maniera leggera. Deve essere divertente, deve essere qualcosa di bello, non deve essere una cosa che ti fa star male, perché non hai, perché non fai, perché non riesci a. Quel tipo di stress lasciamolo a chi è pagato soldi per fare quel mestiere. Non dobbiamo essere tutti piloti o tutti professionisti in qualche modo dell'ambito della moto. Il bello è poterla vivere e poterti gustare quello che ti dà una moto di qualunque cilindrata, di qualunque settore, di qualunque marchio, di qualunque cosa. Quindi è quello il bello. Divertirsi, non mai perdere quell'entusiasmo, quel piacere che si ha quando si comincia a scoprire il mondo della moto. Grazie Edoardo, grazie tanto per il tempo che ci hai dedicato tra i tuoi 1000 impegni. Ricordo a tutti di iscriversi al canale, di seguirci sui social e alla prossima allora. Assolutamente, grazie Giacomo e grazie a tutti quanti per avermi ascoltato e sopportato fin qua. Ciao Edo. Ciao a tutti, ciao Giacomo.